orto quiz qui c'è orto frutta da ridere quiz con fata zucchina e i comici che coltivano sorrisi signor tannino sbarberas qual è il frutto da mangiare ogni giorno fata zucchina c'è solo un frutto che toglie il medico di torno e la mela rossa decugno igp che mi mantiene sempre in forma claro no io la rossa decugno me la mangio ogni giorno orto qui dove agricoltori e consumatori sono più vicini